cagna. Scusi, ma chi è che va sull'acqua? No, è tardi ormai. Now that looks like the rest of it. È tardi, è tardi, dove vai? Yeah. They don't want the work to take out the benches. They don't want to make the bathroom. Poi i piedi. Oh, bench. Exactly. Good. They lost the bed. Yeah. Didn't that come from back? Basta! Basta! Non voglio più un'avventura così, ragazzi. No! No, ma quello è questo rischio di stare a casa, devo andare. Cosa c'è? Non possiamo neanche attraversare. Quanto è giusto Qui non è ancora finita. Fortunato, lei può vendere il filmato. Non è ancora finita. Puoi vendere il filmato. Dici che There's all this water on it. It's too heavy. e cosa possiamo fare? Mandiamolo a The biggest thing. qualche televisione. Quindi che facciamo i soldi. It's gonna be how to go outside because all the way from down. I think that's right. La nostra guida sono concentrati. Vai. Vai. Vai, Paolo. Mia simpatica. Forza! Signora! Guarda che ero sempre ferito. Cammelli, sempre ferito. Mi vanno, sempre tranquilli. E guarda la polizia che non riesce a prendere avanti. Andiamo a piedi. No, non vuole andare a piedi. Andiamo a piedi. Andiamo a piedi. Se il collega chi vuole stare, chi vuole andare a piedi.